Scusi, è questa la fila. Eh, da non credere che ci sia uno stupido che si mette in pista a quest'ora. Bello, deve essere. Mozart, questo è Mozart. Senza deposito, senza... Ciao, bella. Stai cercando una fila? Fila? Come fai a sapere come mi chiamo? Allora, è il planino a rompere. Sono io il primo. Molla, amico. Mi ha tirato il posto, eh? Ma che cazzo dico? Sono il primo. Sarei arrivato almeno mezz'ora fa. Sarei stato il primo. Ti servo adesso, io sono stato qui tutta la notte. E tu, Dio, Cristo, pianta che con il tuo tempo io sono sempre calmo e tranquillo. Il signor mi ha voluto, hai capito? E mi ci metto così? No! Bravo, Slay! Come ho le pignate? E tu non mi ha voluto! E il signor mi ha voluto! E il signor mi ha voluto, hai capito? Una vera e la verità? Ho sempre desiderato fare l'amore con James Keefe! Ma non c'è ne pede più quella malattia! Ne fa un altro! Io non ne posso più! Ehi! Che succede? Ma che succede? Molling è un'integra! Integralmente marcia! Hanno finito! Vuoi approfittarne anche tu? Mi tieni in posto? E vorrei dare un... Anch'io! Take me out to the ballgame! Oggi sei accanto che sono il secondo della fila! Oggi... Ah, devi imparare non bene! Tranna! Ti riduci un'ottame con la sua infelicità! Tuo marito ti vuole ancora? Ah, io voglio ragazzi! Ma ti vuole tuo marito! Io voglio ragazzi! Vuole te! Ho sentito! E vuole me! Vuole te! Vuole te! E vuole me! Mi piacciono i giovani! Allora! Ho sempre più di più di più giovani! E io sono un po' cazzo! Allora, allora, allora... Questa è la storia del mio matrimonio! Poveri! Allora... Questa fila... Va nella direzione sbagliata! Ma... E' vero! Sei stata con tutti, incluso il marito! Ah! Adesso, al primo posto, ci sono io! Può darsi fianche per me sia l'ultima fila! Ah, scusa! Ho da darvi una bella notizia! A me nessuno di voi andrebbe mai bene! Mai! Ma in nessuna situazione... E io sono stato con delle modelle! E il culo alle tue modelle! Io me le sono scopate una in macchina! L'hai già detto! E sono prima e tuttora insoddisfatta! Un colpo anche a destra... E uno a sinistra! E ottengo una reazione che lo scopro! Ma non dole! Per Dio, per Dio, per Dio, sono il primo! E adesso cosa dobbiamo fare, ragazzi? Stai cercando quel fuoco, Anna! Ma non lo voli, ti preordate in fondo alla fila! Non ci credi che ti ammazzo, Anna! E stai in avanti! Mi blocca la visuale! E implorerai! I baci di una puttana! Sai dove sei? Ma dove sei la mia? E già, la mia dove? Anna, e la mia non c'è più! Dove è finita la mia? No! Sono primo! E stai in avanti! Sono primo! Cazzo!